Orlando Innamorato, Libro II, Canto VII, Ottava, Quaranta Or come io dissin su questa riviera, ne gionge il conte camminando a piede, e Falerina sempre accanto gli era, ma quando quella dama il ponte vede, tutta se turba e cangia nella cera, biastemando Macone e chi gli crede, poi dice, Cavalier, con duol amaro tutti si ammorti e più non c'è riparo. Questo voluto è il perfido Apollino, così polesse il cadere dal cielo al basso, che ci ha guidato per questo cammino per roinarci a quel dolente passo, or perché intendi qui via un malandrino che già robava ogni uomo a gran fracasso crudele e omicidiale e inumano, e fu il suo nome, ed è ancora Aridano. Ma non aveva possanze non ardire che de rio sangue de gesta villano or tante forte e il perché ti vuol dire che cosa non fu mai cotanto strana dentro a quel lago che vedi apparire stavi una fata, che ha nome Morgana. Qual per mala arte fabbricò già un corno che avrea disfatto il mondo tutto intorno, perché qualunque il bel corno suonava era condutto alla morte palese. Si lunga storia, dirti non migrava, come le gente fossero morte o prese, in poco tempo un barone arrivava, il nome suo non so, nel suo paese. Lui vinse Tori, il drago e la gran guerra di quella gente uscita della terra. Quel cavalier, persona valorosa, così disfece il tenebroso incanto, onde la fata vien si desdignosa, che mai potesse alcun darsi dal vanto e fiè, questa opera sì meravigliosa, che ricercando il mondo tutto quanto, non sarà cavalier di tanto ardire, qual non convenga a quel ponte perire. Ella si pensa che quel campione che suona il corno quindi abbia a passare, over che per Ardir, come dà ragione, venga questa avventura a ritrovare, così l'averà morte, over pregione che uomo del mondo non potria durare per far perire quel cavalier, Morgana, fatto a quel lago, il ponte e la fiumana. E ricercando tutte le contrate, ed è uno uomo crudel, malvagio e traditore, trovò a Ridano senza pietade che già la terra non aveva peggiore e ben guarnitola d'armi affatate, ed una meraviglia ancor maggiore che qualunque baron seco s'affronta, se tanta forza a lui viene sempre aggiunta. Onda io mi stimo il vero, anci son certa, che a tale impresa non potria durare, ed io con te, commisera, diserta, dentro a quell'acqua, mi vedo affogare che noi siamo giunti troppo alla scoperta e non c'è tempo o modo di campare. Non è rimedio oramai, non siamo perduti, come a Ridano il fierce abbia veduti il contè. Sorridendo a tal parole, disse alla dama, ragionando basso, tutta la gente dove scalda il sole non mi faria tornare dietro un passo. Sassolo è Dio di te quanto mi dole, poiché soletta in tal loco te lasso, ma sta pur salda in una verte mansa il ferro e il mezzallom che aggra possanza. La dama, ancor piagendo, pur dicea, fuggi per Dio, baron, campa la morte, che il conte Orlando, quando un valeria neccarlo mano e tutta la sua corte, lasciarmi in cresce assai la vita mia, ma della morte tua mi do il più forte che io son da poco e son femmina vile, tu prodo, ardito e cavaler gentile. Il franco conte, a quel dolce parlare, a poco a poco si venia piegando, e destinava dietro di tornare, oltre quel ponte d'intorno guardando, l'arme cognope che suolea suonare il suo cugin Ranaldo e lacrimando «Chi mi ha fatto, dicea, cotanto torto, o fior d'ogni baron, chi te me ha morto?».